Buonasera, siamo qui con Gerardo Modugno, l'ultimo Monzù napoletano in vita. Può spiegarci cosa significa Monzù e da dove deriva? Come no? Allora, ma parliamo di inizio 800 e quindi quando già c'erano i Monzù napoletani. I Monzù erano dei cuochi francesi fatti venire a Napoli da Maria Carolina, la regina di Napoli, moglie del re Nasone. E allora molti giovani napoletani che lavoravano insieme a loro cominciarono a chiamare questi signori, che in effetti erano francesi, si dovevano chiamare Messier, mentre invece questi cominciarono a dire Monzù, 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 perché i napoletani noi siamo famosi diciamo, deturpare i nomi, no? E allora questo termine cominciò a girare anche per l'aristocrazia e quindi questi cominciarono a chiamare tutti i cuochi Monzù, Monzù, capito? E questa è la cosa che riguarda il Monzù, ma non è un titolo, è nato così, capisci? Poi è diventato un titolo con il passare degli anni, ma un titolo da niente, insomma, non vuol dire niente, vuol dire signore. Questo è. Perfetto. Cosa l'ha spinta ad intraprendere il suo percorso in cucina? Mi ha spinto il bisogno. Nei primi anni 50 sono stati terribili, perché il dopoguerra è stato un periodo di fame e di conseguenza il bisogno non avevo mai un lira in tasca. E di conseguenza nel 57 io dissi basta, lasciai la scuola e andai a lavorare. E quindi ebbi l'occasione tramite un'amicizia di papà che cercavano un garzone al circolo della stampa e mi presentai. E questo fu. Cominciai a lavare i piatti e non finire all'inizio. E la cosa che mi affascinò fu proprio il fatto di sentire odori, insomma, mai sentiti. E poi la figura, insomma, per me mitica di questo Monzù, Monzù Federico si chiamava. E allora questo mi spronò e tenni duro, perché non fu un periodo bello quello. E di conseguenza tenni duro e che successe? Che dopo circa un anno e qualche cosa passai a aiutante cuoco. Poi 7-8 mesi dopo, quindi 2 anni sono stato al Circolo della Stampa e poi da lì fu offerta a questo Monzù Federico la gestione del Circolo del Tennis e mi chiesi se, che lui aveva già oltre 70 anni e quindi mi chiese se andavo pure io, perché oramai si era attaccato, aveva bisogno di un giovane che lo aiutasse abbastanza. E allora dice, se vieni pure tu, accetta, se no non vado. Allora dissi, figuriamoci, dissi sì. E quindi intraprendemmo questa avventura. Là sono rimasto ben 6 anni al circolo del tennis, dove ho cominciato a farmi conoscere. La principessa Caracciolo, moglie del presidente del circolo, Luigi Santasinio, mi chiese se volevo andare a casa sua per questi 3 mesi che il circolo chiudeva per le ferie estive, se potevo andare a casa sua perché era rimasta senza cuoco. E quindi io accettai. Accettai e questi furono i 3 mesi, ci sono rimasto 36 anni. Perché appunto poi affascinato da questa casa principesca, poi sia la principessa che il marchese erano eh, persone, e poi prima di tutto napoletani doc, ma poi erano persone di una generosità e di signori prima nell'animo e poi di titolo. E quindi tutto questo mi affascinò e rimasi.
Sapendo che ha servito diverse famiglie nobiliari, come appunto tra cui Caracciolo, ha notato una differenza nei gusti di queste casate? No, neanche un po', perché tutti erano nostalgici della cucina dei Monzù e di conseguenza, non essendoci più Monzù, io ero l'unico e sono stato soprannominato, soprannominato, ma già dagli anni 80, forse anche prima, sono stato denominato l'ultimo dei Monzù. E quindi tutti si riversavano su di me. Qualsiasi cosa se diceva, no, tu devi venire, no, tu devi venire. Quindi di conseguenza questo mi ha portato in svariate parti d'Italia, perché non è che siano poi solo qua. I napoletani stavano anche a nord. E quando partiva e serviva nobile in altre parti del mondo d'Italia, utilizzava prodotti nostrani o acquistava prodotti locali? Sempre prodotti locali, ma anche a Roma, a Roma, in Toscana. Però quando mi richiedevano qualcosa per cui c'era bisogno di qualche cosa di particolare, se riuscivo me lo portavo. Qualche prodotto da Napoli. Mi ricordo che una volta dovetti portarmi una marea di friarielli, perché là ovunque non quelli si coltivano solo qua, solo da noi, ce l'abbiamo solo noi, nessun altro. E quindi io cosa feci? Il giorno prima di partita me li pulii tutti, e mi feci delle bustone enormi e me li dovetti portare. E dove li pigliavano? E quindi, perché questo gli viene il desiderio di fare le cervellatine, fierielle e cervellatine. E come si faceva a portarmi i prodotti da qua? Tutto, compravo tutto, cercavo quanto più è possibile di prodotti nostrani, perché poi a Roma le trovavano, mozzarella, a Roma arrivava di tutto da Napoli. Ma lo stesso, ma pure a Milano, oppure in Toscana. Basta che poi chiedevi e trovavi quello di cui avevi bisogno. E i rapporti con gli Agnelli, questi grandi industriali che hanno fatto la storia dell'industria italiana, come sono stati? Io ho conosciuto per prima Susanna Agnelli proprio nella sua villa a Roma, al Campagnano di Roma. E perlomeno 2 o 3 volte l'ho servita là al Campagnano di Roma. Poi fui chiamato sempre dal senatore Russo perché era il compleanno, i 70 anni di Susanna Agnelli e sono andato io a festeggiare il suo compleanno. Poi l'ho rincontrata pure alla Villa Barracco, a Villa Emma, che a Mare Chiara, è ospite del barone Barracco. E là io mi ricordo che, siccome la baronessa era fissata con il babà, no? Sempre babà, il dolce là era sempre il babà. Allora disse, ma facciamo una volta, facciamo. La figlia subito fu d'accordo con me. Sì, sì, sempre questo, facciamo un Ponte Bianco. Ma quelli vengono da Torino, com'è possibile? Gli diamo il Ponte Bianco, quello là lo fanno sempre, perché la vicinanza con la Francia, quello là lo fanno sempre. Sì, ma si fidi di me, non è quello, quello è un'altra cosa. Quello è un po' di castagna passata con un ciuffetto di panna sopra. Il mio Monte Bianco, che poi sarebbe sempre diciamo dei Monzù, ma io l'ho perfezionato ancora di più. Gli spiegai la cosa che io facevo una specie di fontana al centro, ci facevo i pallini caramellati, i capelli di zucchero caramellati. Allora la figlia subito rimase affascinata da questa cosa. Ma no mamma, facciamo questo. Certo, guardi, le assicuro, la signora Agnelli rimarrà stupefatta. Lo so per certo perché tutti rimangono stupefatti. E infatti così fu. Quella venne in cucina, Susanna Agnelli venne in cucina a dirmi, io non avevo proprio idea, ma è una cosa, ma è tutta un'altra cosa, è fantastico. E secondo lei qual è la Ferrari della gastronomia napoletana? Allora, la Ferrari della gastronomia napoletana, no, non è una,
sono tante le Ferrari, perché c'è gente che va pazza per la frittata di maccheroni, per dire, no, ma c'è gente che va pazza per la frittata di cipolla, c'è gente che va pazza, beh, non parliamo di soliti vermicelli a vongole, tutte le cozze, tutte queste cose qua, no? E, però nel nostro campo, cioè il campo di Monzù, le cose diciamo, ci attiravano era sempre un po' questa cucina franco-napoletana, quindi come il timballo flamand, eh, il timpano alla cardinale, la Ferrari, tu anche se facevi una semplice frittata di cipolle, per loro era una cosa fuori dal normale. E qualche piatto, qualche preparazione da lei fatta per i nobili riconducibili alla dieta mediterranea? Alla dieta mediterranea qua niente è riconducibile, però c'erano dei piatti molto semplici, cioè non con tanto grasso. Per esempio, una cosa che piaceva molto agli aristocratici, non solo da dove lavoravo, ma anche in altre parti, era la frittata di scammaro. La frittata di scammaro è una frittata senza uova. Scammaro perché si chiama scammaro? Che vuol dire? Scammaro, questo ci riconduce a epoche lontane. I cammarati veniva da cammarare, che è un termine antico napoletano. Cammarare, ma perché nasce questo tipo? Che i monaci, i quali non potevano mangiare quelli che mangiavano tutti quanti in refettorio, si ritiravano in una camera e li chiamavano i cammarati. Cammarare significa mangiare di grasso, scammarare significa mangiare di magro. E quindi da questa cosa nasce questa frittata di scammaro, che è una frittata fatta senza le uova, con pochissimo olio in padella e gli spaghetti devono essere, si deve formare la frittata appena, gli spaghetti cotti naturalmente, appena cotti. Se si la volevi fare rossa, appena appena un poco di pomodoro. E quindi si metteva in questa padella, però con olive, capperi, passi e pinoli. E quindi veniva una frittata di magro, senza alcun altro elemento. Ed era sfizioso, loro dicevano che era sfizioso perché era croccante. Qual è il suo piatto della memoria? Quindi quello che le ricorda la sua infanzia? Allora, quella che non potrò mai dimenticare è la zuppa di fagioli alla maruzzara, una cosa tipicamente napoletana, diciamo, appartenente alla cucina povera. Il dopoguerra in particolare è un periodo nero, è stato un periodo nero. E mi ricordo che mia madre faceva questi fagioli saporitissimi. E come faceva? Faceva cuocere i fagioli, poi faceva una salsetta con sedano, carote, pomodoro, faceva soffriggere un po' in tutto. E quanti fagioli stavano quasi per terminare la cottura, un po' prima ce lo versava dentro, rimestava, faceva cuocere un'altra decina di minuti, un quarto d'ora e poi lo metteva nei piatti. Ma nei piatti prima sotto ci metteva del pane del giorno prima, spezzettato, e poi ci buttava sopra questo brodo. Ah, alla fine, prima di toglierli dal fuoco, ci mette un bel pizzico di origano, chiudeva la coperta, faceva bollire l'altro po', quando apriva si sentiva questo odore per tutta la casa che faceva veramente, noi proprio andavamo pazzi, sia io che i miei fratelli, e di conseguenza mia madre che faceva? Faceva un foro, noi chiamavamo cozzo, il cozzo del pane, cioè la parte terminale di una palatella, e di conseguenza facendo questo buco col coltello dentro si ficcava questi fagioli alla maruzzara e poi metteva
brodo nel piatto fondo, sempre di questi fagioli, e noi a tavola mangiavamo così, tagliavamo il pane dentro i fagioli e mangiavamo. Ed era per noi una delizia, noi aspettavamo quel momento. E così come noi, come me, anche i miei amici, mi ricordo che li mangiavamo addirittura sui gradoni del portone insieme a loro, insieme a loro, perché all'epoca ogni mamma li faceva, e però poi tutti se i figli si portavano altri appresso, faceva anche per loro. Questi fagioli qua, quello che allettava era il sugo, il loro brodo fatto in questo modo qua. Ed erano profumati, capisci? Ti entravano nelle narici che ti facevano venire fame. E quindi questo è un ricordo che non mi ha mai abbandonato. E li hai mai preparati per le famiglie aristocratiche? Sì, li ho fatti. Anche quando sono stato fuori c'è stato qualcuno che ha detto: C'era, ma tu sai fare i fagioli amarozzati? E io dicevo sì, come? E quindi non erano, le donne un po' meno, forse nessuna, ma i maschi sì. E è conosciuto come Monzo dei Fritti. Vuole raccontarci questa prelibatezza? Quando ho cominciato questo lavoro ho capito subito che il fritto misto piace a tutti e di conseguenza mi sono dedicato proprio bene su questa cosa, tanto è vero che me ne sono inventate alcuni pezzi da inserire nel fritto misto, come gli asparagi e i peperoni impanati e fritti. Gli asparagi vengono prima bolliti in acqua e sale. Naturalmente non devono diventare molli e non devono essere sottili. Una volta che hanno bollito in acqua e sale, si alzano con una schiumarola, delicatamente si appoggiano in un piatto. Poi si lasciano raffreddare e si passano prima nella farina, sul marmo, strusciandoci una mano sopra con la farina e poi messo al lato, poi si passano nell'uovo battuto e poi nel pan grattato e si ottiene, una volta fritto, si ottiene un bastoncino che è croccante fuori e morbido dentro. I peperoni invece vengono prima arrostiti, poi spellati, poi si mette un po' di sale, si tagliano a quadratini e poi si passano nella farina, nell'uovo battuto e nel pan grattato e si ottengono delle cotolette che tutti quando se li vedono davanti pensano che sia carne, una cotolettina, invece sono peperoni. E quindi c'è la sorpresa e sono anche saporiti. E quindi ho arricchito un po' già dai vari pezzi che ci stanno, tipo i crocchè di pollo, le uova alla monachina, i crocchè di patate, i fiorini in pastella, tutto ciò che compone un fritto, io li ho arricchiti, li ho chiamati fritti del re. Hai nominato le uova alla monachina, puoi raccontarci un po' di questo piatto? Le uova alla monachina risalgono al regno delle due Sicilie. Il re Nasone, Ferdinando IV, andò in visita in un monastero, che si chiamava Monastero Monache e 33, che non potevano essere più di 33 e nemmeno meno. Quando ne moriva uno, subentrava l'altro. Di conseguenza, queste monachelle nel cortile del monastero facevano entrare i poveri e davano friggevano delle uova sode che venivano impanate e li davano, no, gli offrivano a questi poverelli che stavano là aspettando la grazia di avere queste uova. Il re si trovava in visita in questo, vide tutta questa accalcarsi di gente là vicino, curioso si avvicinò, ne assaggiò uno, ritornò a corte
e andò in cucina, nelle cucine dove c'erano i monti. Dice, voi dovete andare al monastero delle monachine e dovete fare vedere come fanno a fare queste uova. Questi andarono, tornarono naturalmente delusi, perché in effetti si trattava di un uovo sodo, fritto, insomma. E allora cosa fecero? Lo divisero a metà, tolsero il torlo e lo unirono insieme a della bechamel, formaggio, insomma lo arricchirono un bel po'. E poi ricomposero l'uovo con questo impasto, cioè mettendo un cucchiaio di questo composto di baciamelle e uova sodo nell'incavo del torlo d'uovo e poi bagnando la mano ricomposero l'uovo e di conseguenza poi lo passarono nella farina, nell'uovo battuto e nel pangrattato e fritto. È tutta un'altra cosa, insomma fu molto migliorato dai Monzù e quindi da allora in poi si è sempre distinto lui in mezzo a tante altre cose fritte. Conosciamo diversi piatti famosi dei Monzù, come il timpano alla cardinale e il timballo flamand. Potrebbe raccontarci di un piatto inedito invece? Sì, allora, la crostata di tagliolini non è un piatto identico, però i Monzù l'hanno fatto partorire creando delle crostatine di tagliolini, però venivano soltanto fritte e basta. E io li trovavo sempre un po' secche, un po'. Allora mi venne l'idea di forarle. Cioè col coltellino io facevo un cerchio sulla crostatina, no? Toglievo e ne ricavavo un coperchietto, scavavo un po' con un cucchiaino e poi all'interno ci inserivo la salsa alla finanziera, cioè la salsa alla finanziera dove c'erano fegatini, lingua sammistata, prosciutto cotto, piselli, una cosa molto ricca ma saporitissima, perché poi tutto questo si ricavava con il sugo di carne, si allungava con il sugo di carne, la glace, demi-glace, in poche parole veniva una salsa legata e poi mettendola in questi fori, quelli si impregnavano un po' già prima. Una volta inserita fino e sopra, poi ci mettevo un coperchio sopra ed erano anche belle a vedersi. E quando mi ricordo che la prima volta che io ebbi quest'idea, il mio maestro Monzù era fuori dai panni. E quando l'assaggiavano, li facemmo per la sala, nel circolo, al circolo tennis, tutti e da allora in poi io non ho mai trovato una persona non mi piacciono, tutti entusiasti. E questo è. Perfetto, allora ti ringraziamo Gerardo per il tuo intervento e grazie ancora per averci raccontato sia delle tue preparazioni sia della tua vita, della tua infanzia.